Vi preghiamo. No, per favore no. Applicare al posto di fare domanda. Questo si prende un bel 10 da parte mia. Quindi ho tradotto narrativa, non posso accettare questo uso. Ciao amici, sono con il grande Stefano Suigo. Ciao ragazzi. Qui a Bruxelles una bellissima giornata di nuvole. Di nuvole come sempre. Stefano, tu sei un grande poliglotta, ma sei anche un grande traduttore. Non fai più il traduttore ultimamente, ma l'hai fatto per molto tempo. Sì, ho fatto almeno 18-20 anni nella traduzione. E come tu mi insegni, c'è una grande insidia a cui bisogna prestare molta attenzione facendo questo mestiere, ma anche parlando la propria lingua, che sono i calchi. Negli ultimi tempi, grazie o a causa della grandissima diffusione dell'inglese, anche in italiano si stanno diffondendo alcuni calchi, cioè alcune strutture linguistiche che sono evidentemente influenzate dall'inglese. E oggi vogliamo parlare dei calchi che ci danno più fastidio e valutarne il grado di fastidio, il fattore trigger. fattore trigger. Tanto per citare una parola fattore inglese. innesco da 1 a 10. Quindi abbiamo preparato una lista e adesso li vediamo uno per uno. Prima di iniziare, un'avvertenza: non prendere questo video troppo sul serio. Io e Stefano amiamo le lingue, sappiamo come funzionano e sappiamo che cambiano, soprattutto il loro lessico. Al tempo stesso abbiamo le nostre preferenze e le nostre idiosincrasie, come tutti, quindi non prendere troppo sul serio il video. Allora, il primo è introdursi, il verbo introdursi, usato per significare in realtà presentarsi. Viene naturalmente dall'inglese to introduce oneself. Questo è molto fastidioso, infatti io darei un 9 su 10 perché il verbo presentarsi è un verbo basilare dell'italiano, quindi non posso accettare che uno si presenti dicendo mi introduco, che sembra mi introduco furtivamente in una casa. Esatto. Oppure che introduco un'altra persona al posto di presentarla. No, non lo accetto questo. No, neanche io sono d'accordo, anche io darei un bel 9 su 10, anche perché il verbo introdursi mi fa subito pensare a qualcosa di criminale, qualcosa di negativo, qualcuno che si introduce in casa mia per rubarmi la collezione di, non lo so, farfalle, che non ho. La tua collezione di assimil, probabilmente. Di dizionari, esatto. Ok, passiamo alla seconda. Vai. Che è applicare al posto di fare domanda. Quindi c'è una proposta di lavoro che ormai si chiama job offer. Una job offer e tu ti applichi. No, e tu applichi. Io credo si dica più nella forma applicare. Esatto, Ho anche applicato. secondo me, sì. E non tanto mi sono applicato, perché applicarsi in italiano ha il significato di fare uno sforzo, no? Mi Esatto. applico, cioè mi sforzo. Nello studio dell'italiano. Mi applico nello studio dell'italiano significa mi sforzo a studiare italiano. Esatto. A questo io darei un bell'8 su 10. 8 su 10 perché lo tollero un po' di più rispetto a introdursi, in quanto in italiano per dire to apply for dobbiamo usare 2 parole, no? Fare domanda. Quindi è comprensibile. Riesco ancora a comprenderlo un po' di più. Tu? Io ho un 8,5. Ok. Perché comunque sì, 2 parole, però una sillaba in più. Applicare, fare domanda. Cioè dai, non è così difficile. Ho fatto domanda per un lavoro, non ho applicato. Siamo comunque a livelli alti, perché 8 e 9... mi danno abbastanza fastidio. Ok, poi questa è interessante. Non so quanto sia effettivamente diffusa, ma... La preposizione in, usata in senso temporale, al posto di fra o tra, per dire fra un po' di tempo. Per esempio, anziché ci vediamo fra 2 ore in piazza, comincio a sentire le persone che dicono ci vediamo in 2 ore in piazza. Sì. E questo non è corretto in italiano. No, questo è terrificante, devo dire, questo è davvero terrificante e questo si prende un bel 10 da parte mia. Siamo d'accordo anche su questo, perché cioè, questa è proprio una preposizione, un uso cardine di una preposizione cardine dell'italiano, cioè non puoi sbagliarla, non posso accettare questo nuovo uso. Sono d'accordissimo anche io, anche per me arriva un bel 10 su 10. Proprio quasi a cercare di fermare il fenomeno sul nascere, mi piacerebbe proprio estinguerlo sul nascere. Non sarà facile, so che... L'uso corretto di in italiano indica la totalità del tempo
richiesto per fare qualcosa, quindi facciamo questo video in 20 minuti, vuol dire che ci mettiamo 20 minuti per farlo. Perfetto. Non vuol dire che lo facciamo tra 20 minuti. C'è una bella differenza fra lo facciamo fra 20 minuti. Ce ne passa di acqua, bravo. Ti voglio parlare del problema con. O forse dovrei dire ti voglio parlare del problema di con, perché questa preposizione con sempre più spesso viene utilizzata in costruzioni come il problema, sarebbe di, in italiano standard possiamo dire, ma si sente spesso il problema con qualcosa. Esatto, anche questo viene direttamente dall'inglese. E devo avere una certa tolleranza verso questo uso, sì. Semplicemente perché mi sono scoperto a fare lo stesso tipo di errore la settimana scorsa. E quindi do un 6 su 10 a questo, che comunque è sempre la sufficienza, 6, perché ho usato con in un altro contesto. Ho detto contento con o soddisfatto con, quando in italiano anche qui dovremmo avere di. Quindi spesso mi sembra di capire che laddove nell'inglese c'è with, tendiamo a confonderci e usare con al posto di di in italiano. Allora, anch'io darei un voto un po' più basso, sono un po' più tollerante in questo caso, forse darei un 6,5, però ecco, l'uso che hai fatto tu mi dà più fastidio. Soddisfatto con qualcosa. Soddisfatto con qualcosa mi sembra peggio. Ovviamente stiamo parlando di preferenze personali e idiosincrasie. Esatto. Proseguendo, questa è bella, questa è bella, sì. Allora, l'espressione non è il caso e viene usata, ho l'impressione, sempre più spesso per tradurre l'inglese this is not the case, nel senso non è questo il caso. In italiano bisognerebbe dire non è questo il caso. Esatto. Invece senti sempre più spesso dire non è il caso, che in italiano ha un significato completamente diverso e molto difficile da tradurre. Sì, che significa qualcosa come non è appropriato. Per esempio, dai Davide, facci vedere come sai ballare la Macarena. No, guarda, non è il caso, Stefano. Perfetto. Meglio di no, significa meglio di no, meglio lasciar perdere. Meglio di no, esatto. Ci sono meno 5 gradi qui a Bruxelles, usciamo di casa in maniche corte. Ma no, guarda, forse non è il caso. Non è il caso, non è proprio il caso. Meglio non farlo. Quindi un uso abbastanza diverso, però sì, anch'io l'ho notato, mi sembra, in espansione. Quanto ti triggera? 8. Mi dà abbastanza fastidio. Sì, io darei un 7. Per me è un 7, sì. Ok, vedo che siamo in linea. Siamo abbastanza in linea, sì. Dobbiamo avere un po' più di disaccordo. Questa me l'hai proposta tu. Sì. Non so quanto sia effettivamente diffusa, però se tu l'hai sentita mi fido. Ovvero affettare usato come affect, che è una delle cose che correggo più spesso ai miei studenti, perché in italiano to affect non si dice affettare. Affettare vuol dire fare a fette. Tagliare il prosciutto, il pane, affettare il pane. In italiano ci sono vari modi di dirlo, è molto complesso. Una traduzione potrebbe essere influire su qualcosa. E ultimamente sto sentendo un altro verbo che secondo me è un po' influenzato da affettare, che è impattare. Questa cosa impatta molto sulle nostre decisioni. Quello tantissimo, cioè impattare lo vedi proprio anche scritto negli articoli online, lo vedi anche per iscritto. Invece affettare usato in quel modo è molto raro sentirlo usare, ma quando lo senti è un 10. Cioè, quando senti affettare al posto di influire su, per me è un 10 su 10. Non so tu cosa ne pensi. Guarda, io non so se l'ho mai sentito, ovviamente l'ho sentito da stranieri che giustamente lo usano perché si usa così in spagnolo, in portoghese, in francese anche, no? Affecté. Sì. Quindi l'italiano forse è un po' la pecora nera delle lingue romanze in questo caso. Se lo sentissi probabilmente sarei così basito che non potrei nemmeno dare un voto. Sarebbe un 11 il voto è, ma sei serio? Cioè, che stai dicendo? Mi sembra davvero bizzarro. Poi, questo è un grande classico. In realtà pare che sia un calco in uso da molto tempo. Addirittura dagli anni 20, secondo un articolo che ho trovato, che è realizzare, usato con il significato di rendersi conto o accorgersi. Ho realizzato che non sarei uscito di casa perché non avevo voglia. Allora, questo devo dire che è da talmente tanto tempo entrato dall'inglese, proprio è ufficiale, è riconosciuto che
che è un Sì, calco dall'inglese. questo si trova sul dizionario. C'è proprio sul anche. dizionario, esatto. È da talmente tanto tempo nella lingua italiana, è sul dizionario, che per me è un 3 su 10, ecco, non di più, ed è un verbo che io cerco di evitare di usare, ma che ogni tanto uso anch'io. Lo ammetto, quindi non Sì. potrei dare un voto più alto del 3, ecco. Anche a me dà poco fastidio, forse anche meno di te, dai, 1,5. Wow! Non mi dà fastidio, non lo uso perché tra l'altro dicevi che anche a te quando eri a scuola di traduzione Esatto. dicevano di non usarlo. Il motivo forse per cui io do un 3 e tu dai un 1,5 soltanto è che io alla scuola di traduzione ho avuto un insegnamento molto molto Militaresco. forse in particolare sullo stare attenti a non tradurre to realize come realizzare, ma come rendersi conto. Quindi questo mi ha un po' lasciato dei segni probabilmente, e oggi il mio voto è un po' più alto del tuo. Ci sta. Dicevo anche a te perché anche io in realtà ho studiato traduzione. Credo che anche a me fosse stata detta la stessa cosa su realizzare, però non mi dà così fastidio, è abbastanza usato. E... narrativa. La narrativa del, che ne so, di questo Politico di magari, questo un politico. movimento. La narrativa che si fa di questa questione. Siccome io ho tradotto della narrativa, Hai tradotto nella mia vita ho tradotto dei libri, dei romanzi, quindi ho tradotto narrativa, non posso accettare questo uso di narrativa e do un bel 9 su 10. Anch'io darei più o meno un 9, 10, forse addirittura. Credo sia, tra l'altro, un uso proprio esploso negli ultimi 5 anni, ed è ovviamente un calco di narrative. Sì. Se si vuole trovare un sostantivo è meglio dire narrazione, che è comunque un nuovo uso, una visione, la visione, Versione anche. la Se ci versione, pensi, esatto. anche versione in certi contesti può tradurre narrative. Ma non la narrativa, per favore. Vi preghiamo. No, per favore no. Questo è interessante perché è un cambiamento che ho notato io nella mia vita. Wow. Ti faccio un quiz. Ti faccio un quiz, un anglicismo. No, va bene, quiz Quiz. esiste. Quiz esiste. Quindi lavoro in una determinata azienda. Prendiamo il nome proprio di un'azienda. Ok. Fiat. Tu lavori in Fiat. Completa. Io lavoro in Fiat, direi. In Fiat, Sì. quindi tu sei già vittima del... Un tempo si diceva lavoro alla Fiat, però questo è cambiato perché ormai le aziende o le compagnie, come qualcuno E le compagnie, un altro di questi. è molto più comune che usino in al posto di alla o sì, alla Fiat. Sì. In Fiat, lavoro in Fiat. E credo che con le aziende, è giusto questo uso di con... Forse. E credo che nel caso delle aziende più tecnologiche sia ancora più evidente. Esatto, Quindi non direi esatto. mai lavoro alla Microsoft, ma lavoro in Microsoft. Bravo, esatto, sì. Si è molto diffuso, tanto che io, hai visto, ho detto subito in. Sì. Quindi questa cosa affetta anche me. Questa cosa ti No, influisce anche su di me. impatta su di te. Impatta, diciamo che impatta. Beh, non è solo la preposizione articolata, l'articolo in sé. Quindi la Fiat ha prodotto quest'auto, ma Microsoft ha prodotto un computer. Verissimo, bravo. Nessuno direbbe la Microsoft. Ottima E osservazione. oggi però si inizia a sentire Fiat ha lanciato una nuova auto. Ok. Vedi la differenza come... Per esempio, prendiamo un marchio automobilistico moderno, Tesla. Ormai tutti direbbero Tesla ha lanciato un nuovo SUV, non la Tesla. La Quindi- Tesla è l'automobile. Ok, sì, È l'automobile... vero. Se io sì, dico sì, la sì, Tesla, tu pensi subito a un'automobile di quella marca. sì. È vero, bello, bello. Quindi Stefano, ci danno fastidio molte parole, siamo un po' pedanti forse, no? Siamo un po' pedanti, ma siamo anche... Ma abbiamo anche dei difetti. Sì. E siamo anche consapevoli del fatto che è una questione di tempo. Fra qualche tempo alcune di queste espressioni saranno state usate così tanto che saranno entrate quasi nella norma e non ci potremo fare più niente. Devo dire comunque che a me danno molto più fastidio gli anglicismi crudi, presi senza alcuna modifica dall'inglese e schiaffati in italiano.
rispetto a questi calchi semantici o strutturali, come si chiamano, perché alla fine è qualcosa di normale che è sempre stato fatto. Ciò che non è sempre stato fatto invece è proprio prendere una valanga di parole da un'altra lingua senza adattarle in alcun modo. Fateci sapere se ne avete altri, quali sono i calchi che vi danno più fastidio. Esatto, vogliamo i 10 su 10, dateci... Vogliamo la vostra lista. Stefano, il tuo canale si chiama? Lingua e passione. Quindi ti vedremo presto attivo sul tuo canale. Yep. E ci vediamo lì. Ciao. Andate a vederlo. Ciao. Questo video stava venendo piuttosto lungo, quindi ho deciso di dividerlo in due e caricare una continuazione, diciamo, su Patreon nel mio Podcast Italiano Club, che è la pagina dove potrai sostenere questo progetto, ottenere un sacco di bonus esclusivi come un podcast che ha più di 100 episodi, trascrizioni con glossario dei video, analisi di canzoni italiane, vlog esclusivi che pubblico solo lì e molto altro ancora. Dai un'occhiata al club. Ci vediamo presto.